Grazie Una Un salto E giro Una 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 Un palo Ok stop Sul braccio Ok qua eh Un po' che quasi salta Via su Via su Così su Va bene su Sù le gambe Su E su Secondo giro E su ancora E su E su Struzzo Sù Sù Uno Sù Sù Uno Sù Giù Sù D Sù Sù Parola Bene, avanti Avanti due Cambio uno Avanti due Cambio uno Vedi qua, cambia gamba Cambia gamba Avanti due Forza Veloce, più veloce Ok, manca un pezzo Bene, parla Ok, davanti Sul posto, entro, dentro Fuori, ok? Forza Veloce, veloce Su, feroci, sulle gambe Sulle gambe, sulle gambe Ok, parla Figo Assieme, sinistra Uno, due Cambio uno Due Avanti uno Avanti due Vivare Dorso uno Avanti due Due Tre Uno Due Tre Tre E' Viva E' Torni dietro Avanti uno Due Tre E' Indietro Uno Due Tre Due E' Viva Uno Due Tre Su Arr Torni dietro Torni dietro Torni dietro Torni dietro Torni dietro Torni dietro Un po' Torni dietro Torni dietro Sinistra, uno, due, su, tre, indietro su uno, quattro, avanti, ghiocciali, cinque, indietro, uno, due, tre, quattro, cinque, stop, ghiocciali, sei, indietro, ciumi, uno, due, tre, distratto, cinque, ghiocciali, forza, taglio, ghiocciali, due, e Daniel, avanti, ghiocciali, due, ghiocciali, forza, veloce, giocambi, parte, giocambici, giocambi, cam предложi, giocambi, finta, guccava, calon slump, guccami, come位, dietro, himo, do, dai, guccacciali, cinque, straccia, miei comandosi, grandi, carne, ghiocciali, cinque, signi, ciumi, gambo, divini, ghiocciali, cinque, ghiocciali, cinque, locale, ciumi, cinque, unенно, ghiocciali, Avanti, go, stop, cambio, uno, due, tre, cambio, uno, due, tre, indietro, uno, su, avanzino, uno, due, tre, quattro, cinque, uno, due, tre, cambio, uno, nooooooo! Via, guarda! Via! Fli, si, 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 si! Pian! Chi, si! Ui, si. Aza! Musica spinu gegen du Rett… Chien! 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 Ui, si! Ui, si! Porzat, Chol! Grazie! Grazie.